Sei uno di qui o sei anche tu straniero? Vengo da un'altra città, ma non sono stranieri in questi luoghi. Sai dirci a chi apparteneva questo castello? C'è ancora qualcuno che abita lassù? Quella era la casa dei miei padri. Molto tempo fa i miei antenati regnavano su queste terre. E allora è vero? Allora tu saresti discendente di re. Ormai non lo sono più da morte generazioni. Ma dimmi, qual è la ragione che ti ha spinto a tornare in questa antica dimora? Eravamo in viaggio e arrivati in questi luoghi mia moglie ha dato alla luce un bambino. O mio signore, padre celeste, tu solo potevi condurci sin qui. Tu solo potevi guidare i nostri passi. Il signore ha compiuto la sua opera. Si rallegrino tutti i popoli della terra. E il creato esulti dinanzi al suo re. Ma cosa fate? E ora tu guidaci da lui per onorare il suo santo nome. E inalzare al cielo gli inni di gioia. Poiché finalmente egli abita in mezzo a noi. Avete sentito? Hanno trovato il salvatore. Hanno trovato il salvatore. Sì, questa morte è proprio vero. È il figlio di un re. Ma perché tant'io no? Cantiamo dunque al signore un cantico nuovo. Siva il salvatore. Cantiamo la sua loda immensa. Alleluia. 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 Levatevi dunque dai vostri giacigli, o genti di tutta la terra. Egli viene a consolare il suo popolo, ad esaltare gli umidi con la sua gloria. Alleluia. Alleluia.